Musica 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 Si Bob Si accanto a me Ma Bob, sono già stato accanto a te Va bene così allora Ok Ti devo parlare Non mi arriva il sangue al cervello Se mi stenge così il polso Lasciami il polso Si Todd, ti lascio il polso Grazie Bob, ma oggi intendo io Ok Todd Toglierò la mano dal tuo polso Si Anche adesso Subito Non dobbiamo perdere tempo Ok, ora lo tolgo Grazie Sei pronto Sei un amico Grazie Ah È arrivato il sangue al cervello Posso rispondere alla tua domanda Hey Todd Ma tu non mi hai fatto la domanda No Todd Mi sto fermando il sangue alla mia coscia Ora lo toglierò Scusa ma Ho qualcosa dentro Ho qualcosa dentro Che ti devo dire Todd Scusa Dimmela Prima che non mi arrivi più il sangue al cervello Esatto Devo trovare questa domanda al cervello Sì Bob Sì Bob Sì Todd Dimi Dimi Ok John Dimmi Mark John Bob Per la dindirindina Noi ne stiamo ricavando un ragno da un luco Vedi noi siamo amici da tanti anni Sì Però quello che non sono mai riuscito a dirti Che io me la faccio con tua moglie Nooo Lo sapevo C'è un cazzo da ridere Bob Mia moglie Bob Sì Non devi ridere Bob Mia moglie Bob è un'ottantino Che cazzo te la fai? Ma allora chi è? Sarà mica tua mamma Bob Tua mamma Frank Mia moglie Il sangue Scusa Perdono Rob L'altra mano John Ok siamo in serie Vabbè c'è un problema Bob Qual è il problema Bob? Gog Roach Dimmi Dimmu Todd Va bene David Mario C'è un problema È presente Nightmare Non devi dormire No non dormirò Devi dormire Perché lui Arriva nei nostri sogni Quando dormiamo Arriva lì Ci prende E ci uccide lì Quindi Ma non potremo più sognare allora Tutti i nostri sogni Tutti i nostri sogni No Todd Sì Bob Non devi dormire Nob Hai ragione non dormirò Te lo prometto Sono l'uomo di tua moglie No non dormire Bob No Todd Non devi dormire Non devi dormire Non devi dormire È Jack Frank questa è nuova Frank sei nuovo Non dobbiamo dormire Bob Ok non dormiamo Non dormiamo Non dobbiamo dormire No Tu hai dormito? No Nooo! Io neanche? Nooo! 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 Bob! Alla fine abbiamo questa cazzetta? Zee Bob! Ok! Finiamolo! Like, iscriviti al centro youtube da